Ecco una rassegna di eventi in programma a luglio 2019 a Firenze e area metropolitana fiorentina. Le segnalazioni sono tratte da Firenze e Turismo, il sito ufficiale del turismo di città metropolitana e comune di Firenze. L'evento Clou riguarda il folklore e la tradizione con l'edizione 2019 di Mercanzia che dal 10 al 14 luglio trasformerà Certaldo e le strade del centro storico nella capitale della tradizione popolare. Le mostre, nell'ambito delle celebrazioni per i 500 anni dalla morte di Leonardo, il Museo Leonardiano di Vinci ospita la mostra Leonardo da Vinci alle origini del genio. Fino al 14 luglio ci sarà tempo per visitare a Palazzo Strozzi l'esposizione Verrocchio il maestro di Leonardo. Dal 13 luglio al 6 ottobre a Scarperia 46esima mostra dei ferri taglienti dal titolo coltellerie di scarperia, tradizione e innovazione. Ogni lunedì per tutto il 2019 i giovani tra i 18 e 25 anni, cittadini della comunità europea, avranno l'ingresso gratuito a Museo di Palazzo Vecchio, Museo 900, Museo Stefano Bardini, Cappella Brancacci e Fondazione Salvatore Romano. Fiere e mercati, con l'arrivo di luglio tornano i giovedì sotto le stelle, con negozi aperti a Sesto Fiorentino, Scandicci, San Casciano e Grevenchianti. A Borgo San Lorenzo, iniziativa simile tutti i mercoledì sera con i mercoledì del Borgo. Per quanto riguarda il gusto, il 14 luglio nelle vie e nelle piazze del centro storico di Cerreto Guidi, Cerreto Street Wine, esposizione e degustazione con i tipici calici dei vini del territorio. Per tutta l'estate torna a Veglia sulle Aie, con un tour in 11 aziende agricole ed agrituristiche di Montespertoli, che a rotazione aprono le porte offrendo un bicchiere di vino e un assaggio di ottimi prodotti di filiera. Il 19 luglio, il centro storico di Certaldo festeggia con bollicine sul Belvedere, con brindisi a base di spumanti. Festa della birra a Reggello fino al 7 luglio e dal 25 al 28 a Palazzuolo sul Senio. La musica, Piazza Santissima Annunziata a Firenze, ospiterà la nuova edizione del Muse Art Festival. Tra gli altri si esibiranno Roberto Bolle, Nicola Piovani, Francesco De Gregori e Caetano Veloso. Appuntamento da non perdere con l'estate fiesolana 2019 e i tanti concerti in programma nella meravigliosa cornice dell'Anfiteatro Romano.